Sì, furono uccise centinaia di migliaia di persone, ma non c'erano fabbriche della morte. Tutto ciò è una dannata calunnia ai danni dei tedeschi. Non esiste alcuna prova seria di una decisione e di un piano del governo ottomano volti a sterminare la nazione armena. Il cosiddetto genocidio armeno, che il Comitato Armeno denuncia, non è mai accaduto. Non c'è stato genocidio a Srebrenica. A Srebrenica furono commessi gravi crimini di guerra da alcuni serbi che devono essere trovati, processati e puniti. È molto difficile accusare qualcuno e provare davanti a una corte che un evento si qualifica come genocidio. Menzogne, come quelle che avete appena ascoltato, hanno un nome preciso: negazionismo. Milioni di persone su una popolazione di meno di 8 milioni nel 1975, vale a dire un quarto della popolazione della Cambogia. Témoin de ce massacre de masse, survivant de cette politique de purification, quand je retourne au Cambodge, une question me vient toujours. Comment parler à la jeunesse actuelle? Malin a écrit que cette démarche de compréhension s'enracine dans l'expérience même du massacre. E questo processo di comprensione si radica nell'esperienza stessa del massacro. Si nous avons un devoir d'intelligence à faire, ce devoir est d'abord le devoir envers les victimes. Questo dovere di comprensione è innanzitutto un dovere nei confronti delle vittime. Et nous savons que le pardon est de personne à personne. Parce que des fois les victimes doivent faire de longs chemins pour pouvoir prononcer. Miséricorde de Dieu qui fait que chaque homme arrive à trouver au fond de lui-même la bonté. Ma questa sera voglio lasciarvi con una parola di speranza, riferendomi al tema della misericordia, che fa sì che Dio mette nel cuore di ciascuno di noi un fondo di bontà. Si parlava prima di un politicidio, di un governo che uccide un paese. Chiaramente i numeri fortunatamente non sono quelli della Cambogia, però ogni giorno noi leggiamo sul giornale che ci sono decine e decine di morti che avvengono in Siria. Cioè questo meccanismo dove la memoria del passato non è sufficiente. Ovviamente noi dobbiamo lavorare per trasmettere questa memoria, ma soprattutto dobbiamo lavorare per educare le persone a pensare, e noi dobbiamo capire perché succede. Allora ciò che salva l'uomo, dice Vassili Grossman, è la bontà insensata, cioè la capacità alla fine di farsi commuovere, di pensare da soli, di sfuggire a quello che è un orientamento ideologico della società. Noi siamo responsabili nei confronti delle vittime dei genocidi nella misura in cui noi siamo capaci di educare le nuove generazioni. Vuol dire per difendere nel proprio spazio, nel proprio piccolo, nella propria dimensione di Dio dell'umanità, anche se c'è qualcuno, come dire, che è più forte di loro e che sta distruggendo l'umanità. Allora è questo un po' il segreto degli uomini giusti, no? Il segreto delle persone che nonostante tutto decidono comunque di rischiare, perché si parte sempre dall'idea di fare del bene perché è giusto farlo, ma poi lo si fa anche perché si sta meglio con se stessi, ma poi si va contro a tante difficoltà, rischiando e pagando un prezzo molto, molto alto. Ma chi ha fatto questo ha detto che uno è costretto a salvare il mondo nel suo piccolo, anche se il mondo più grande non lo può salvare. Creare una coscienza universale attraverso l'idea dei giusti, ed è per quello che abbiamo proposto in Europa che ci sia, che il 6 di marzo sia la giornata europea dei giusti per tutti i genocidi,
che non ci fosse una gerarchia dei genocidi, ma che noi ricordiamo alle persone che di fronte al male si sono assunti una responsabilità. Come dire, il male è più forte di noi, però l'individuo dice: io però questo male non lo faccio passare a casa mia.